E' un gatto che racconta, un gatto patrizio, è sentito la storia di un gatto venezian. E' sto gatto racconta, e dice, sono nato su una casa dei Patrici, e ero tratta come uno dei famigli, che stavo sempre in braccio al parontoni, e che scaldavo i pia e so raggeggia, e mi portava il latte coi biscotti e il pesce fresco quasi tutti i giorni, però è cameriera che è affettante, e a me aveva proprio pari corni, perché ogni tanto mi cascava il peo, ed inverno mi seccava andare in strada, per il peglice perché avevo freddo, così su un canto sì, che facevo una pissata, allora qua scuola quante botte, e a me pestava proprio sul gruppon, mi messo, favo tutto e mi impenavo, sperando che arrivasse il mio paron, perché soltanto io mi compativa, e guai se mi faceva malgraccia. Che che bastone al gatto, io diceva, ne ha so fameggia che avrà disgraggie. Purtroppo, invece che è cameriera, se capita di disgraggia in sta fameggia, morindo in dieci giorni il parontoni, e neanche un mese dopo si raggeggia. L'ho pianto tanto, e mi ricordo ancora che prima di morire con un sorriso, il mio paron mi ha detto, ciao miceto, mi pregarò partire dal paradiso. Col testamento che ha fatto il vecchio, a cameriera a casa si è restata, e mi, malgrado i pianti che ho fatto, con la peada mi ha messo in strada. Adesso sono ridotto su una corte, senza riparo, tra il piove e il vento, però anche se è vasta si è crepata, anche se moro mi sono più contento. Sono qua che aspetto qualche anima buona, perché oramai di me nessuno si cura, chissà se arriva qualche spin di pesce, o di minestra qualche vansaura. So prossimo, al fine, già mi sento, sto inverno, e mi troverai stecchio, poi vennerai spassinco, il baglietto, e patapung, e mi buttarai su un rio. Scusami, mi commuovo ogni volta che a Eso.